Oggi vi porto nella mia cucina un dolce tipico della mia amata Sicilia, ovvero le sfinci di riso messinesi. Sono delle soffici frittelle di riso super facili da fare e perfette per una merenda golosa o un dessert speciale. Anche se sono tipiche del periodo di Carnevale, vi assicuro che sono talmente buone che meritano un posto d'onore nella vostra cucina tutto l'anno. Siete pronti a prepararli insieme a me? Allora lasciate il grembiuli che iniziamo subito a cucinare. Allora, come prima cosa mettiamo a cuocere il riso con il latte. Inseriamo poi il sale, la cannella e la scorza di un'arancia. Diamo una mescolata e lasciamo cuocere fino a quando il riso non avrà assorbito tutto il latte. La fiamma la impostiamo su media. Dopo esserci assicurati che è cotto, possiamo togliere la scorza d'arancia. E a questo punto inseriamo lo zucchero insieme alla farina e al lievito per dolce che andiamo a setacciare. E adesso non ci resta che amalgamare il tutto. Questi dolcetti vengono preparati anche in altre zone della Sicilia, come per esempio a Palermo o a Catania, dove vengono chiamate crispelle di riso. E adesso trasferiamo il tutto all'interno di una leccarda, in modo che si raffreddi più velocemente. Ora non ci resta che lasciarlo riposare fino a quando sia completamente freddo. Una volta raffreddato ci bagniamo un po' le mani e prendiamo un po' di riso. Questa quantità. E creiamo dei bastoncini con l'impasto. In questo modo. Che passeremo poi nella farina. E trasferiamo per ultimo in un vassoio. Ripetiamo il procedimento per tutti gli altri. E adesso sono pronte per essere fritte. Le friggiamo in abbondante olio di semi, assicurandovi che l'olio sia ben caldo. Dovrà raggiungere almeno i 160-170 gradi. Se non avete un termometro potete fare la prova dello stecchino. Quando appariranno le bollicine significa che l'olio è pronto. Quando si saranno dorate le possiamo tirare fuori. E mentre sono ancora belle calde le passiamo subito nello zucchero semolato. E adesso le nostre sfinci di riso messinesi sono pronte per essere gustate. Pronto e servito! Pronto e servito.